Mi sono accorto che negli anni la cosa più importante è rendere orgoglioso il tuo compagno, insomma i tuoi compagni. Se sono orgogliosi di te, il tuo lavoro prima o poi esce fuori e avrai sempre dei grandi benefici. Io vedo quando un giocatore gioca da solo, boh, non mi piace, non mi piace. Io credo molto nel gruppo, credo molto, ma anche litigando, non è che sono tutto rose e fiori, No, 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 anzi, chiaro. sono uno che se sbagli, ma soprattutto sugli atteggiamenti o sulla concentrazione o la voglia di allenarsi, quello non lo concepisco e quindi sarò sempre molto ruvido. Ben ritrovati con Storie di Serie A, protagonista di questa settimana è il capitano del Cagliari, Leonardo Pavoletti. Benvenuto Grazie, innanzitutto a Storie di grazie. Serie A e Benvenuti a voi a Cagliari, bravo, mi hai soprattutto. proprio anticipato perché in realtà ci troviamo all'interno degli spogliatoi, quindi innanzitutto grazie per questa ospitalità e vorrei partire proprio da qui, da questo senso di appartenenza, perché questa è la tua 8ª stagione qui e anzi ancora di più c'è stata una frase che tu hai detto in un'intervista che mi ha particolarmente colpita, hai detto stare qui ogni giorno è come un regalo. Ecco, vorrei partire da questo. Sì, lo penso, l'ho pensato quasi da subito, anche se diciamo, il primo anno non è stato rose e fiori, poi coronato insomma con una bella salvezza, però non ero riuscito ancora a entrare bene nei cuori dei sardi, sia in campo che fuori. Era una cosa un po' particolare perché bene o male nella mia carriera anche quando non ho giocato sono riuscito subito a legarmi con l'ambiente e con la città. Invece Cagliari mi ha studiato, secondo me, mi ha studiato, ha voluto capire che uomo fossi e poi una volta accettato lì è nato il vero amore e mi hanno proprio accettato, mi hanno donato tutto loro stessi e quindi io non posso fare che altrimenti e quindi ogni giorno, come puoi vedere oggi, giornata di sole Quello non meravigliosa, manca mai, quasi mai. clima perfetto, la città è troppo carina, si vive bene, le persone ti rispettano e quindi è un vivere troppo bello e io apprezzo molto questo, lo apprezzano tanti miei compagni, anche chi è andato via di solito ritorna appena può e quindi è un segnale che è un posto unico secondo me. Tante volte non ne parlano nel resto d'Italia, ma Cagliari piano piano sta prendendo sempre più spazio e la gente si sta accorgendo di quello che è il suo vero valore e quindi sono contento di viverlo e provarlo a dirlo, a diffondere questo messaggio. Ti senti a tutti gli effetti ormai un giocatore, una persona in primis adottata da questa città, è questo il termine più giusto? Sicuramente sì, adottato, ma mi sento uno di loro e quindi inizio a pensare come loro, inizio a vivere la città come vivono loro. Ho tanti amici, sicuramente c'è una parte forte toscana, livornese vera e sono molto orgoglioso di questo. Però sto diventando sempre più sardo e quindi anche questa cosa mi piace. Il bello di stare qui è che ogni giorno è una giornata veramente, no, senza problemi, però ogni problema si affronta insieme, ci si guarda, ci si parla e quindi questa cosa ti rende umano, non ti senti un giocatore. E per me è sempre stato quello che cercavo e qui l'ho trovato. Tra l'altro mi viene in mente insomma un paragone molto forte, però te lo voglio fare perché secondo me ci sono degli aspetti che vi accomunano. Parlo ovviamente di Gigi Riva e ti parlo di lui è una leggenda di questo sport, ma proprio qui nella città di Cagliari lui di fatto è diventato sardo anche se lui poi non era sardo e quindi questo senso di appartenenza, poi era un attaccante come te, ecco, è un qualcosa che proprio è una terra che riesce magari a dare quel qualcosa in più, magari rispetto anche ad altre piazze. Tanto ricordiamo il grande Gigi che insomma da poco abbiamo celebrato la messa in suo ricordo e Gigi essere paragonato qui a Gigi ma anche in tutta Italia, anche nel Certo. mondo insomma è sempre fa piacere ma dobbiamo essere sempre bravi a dosare le parole. Attaccanti tutte e due ma di livelli non proprio uguali. E però secondo me questa cosa ci accomuna molto, l'amore verso Cagliari,
i principi che abbiamo riconosciuto e riscontrato in questa città, quindi il vivere il quotidiano, il vivere il meno possibile con l'ansia, la frenesia di grandi città. Secondo me queste cose a tante persone, magari a altre non piace, però a me, a Gigi, questa cosa secondo me ci fa impazzire e vivere il quotidiano come persona, quindi andare al bar, fare la chiacchiera all'amico, sono cose che secondo me non sempre puoi comprare coi soldi e le puoi solo vivere e quindi è Semplicità, bello. no? Semplicità, sì, è la cosa Più importante. sì. Venendo invece al presente di questo Cagliari, ci racconti anche un po' il passaggio da Ranieri a Davide Nicola? Comunque un'eredità importante prende Davide Nicola, però da fuori la sensazione è che voi siete davvero un gruppo unito. Mister Ranieri è stato fondamentale, fantastico, senza di lui non saremmo tornati dove siamo oggi. Quindi ci ha dato tanto, ci ha insegnato tanto e quindi il passaggio non era semplice. Poche persone secondo me potevano prendere il suo scettro, ma anche per avere la credibilità ai nostri occhi, alla credibilità alla tifoseria. E Davide, Nicola, il mister, secondo me ci sta riuscendo veramente alla grande perché anche lui, persona di valori, molto semplice, ti guarda in faccia e ti dice cosa pensa, poi magari può avere ragione oppure no, ma te la dice credendoci e quindi quella cosa dentro di noi ci ha fatto bene, abbiamo respirato subito cose positive e quindi non abbiamo sentito questo stacco da Mister Ranieri che aveva anche altri valori eccetera, però il Mister piano piano, giorno dopo giorno non ha voluto forzare la situazione soprattutto con chi era rimasta dall'anno scorso e giorno dopo giorno ci è Subito entrato empatia dentro. c'è Sì, stata. molto, molto. E poi sinceramente lavora molto bene, ci stiamo trovando bene anche nella tipologia di lavoro sul campo e quindi sono stati vari fattori che abbiamo detto tutti, cavolo, siamo di nuovo in buone mani e quindi seguiamolo al 100%. Tra l'altro di te Davide Nicola ha detto su Pavoletti potrei spendere libri, è una grande risorsa per questa squadra, per il Cagliari. In cosa secondo te tu oggi sei così una grande risorsa? Io col mister parliamo molto e giuro non abbiamo mai parlato una volta della mia situazione calcistica, nel Certo. senso ho imparato che negli anni non sono tante le parole ma sono i fatti che contano. Lui sta dimostrando di tenerci, ha sempre un occhio di riguardo con me, e molta attenzione anche nel minutaggio che mi fa fare in campo. Quello io lo prendo e non abbiamo mai discusso perché posso giocare un pochino di più, un pochino di meno, eccetera. Parliamo molto del Cagliari, della squadra, mi ascolta, cerca di capire cosa provo io da calciatore dentro lo spogliatoio e cosa provano i miei compagni, cercando sempre di trovare una soluzione migliore per tutti, perché alla fine, parliamoci chiaro, il mister diventa bravo se tutti nello spogliatoio lo seguono e fanno quello che vuole. Quindi tante volte anche il mister si deve mettere a disposizione della squadra, capire e magari un messaggio giustissimo però che non era percepito bene, se hai un feedback dallo spogliatoio, allora magari girando qualche parola o facendo qualche esempio, insomma, riesci sempre a entrare meglio nella testa dei giocatori. Una volta entrata nella testa dei giocatori, poi va tutto per conto suo. E quindi il mister mi piace per quello, perché si parla, ascolta e prova a interpretare il messaggio che gli faccio arrivare io o che gli fa arrivare altri, insomma, giocatori. Ma questo è anche un piccolo indizio in vista del tuo futuro, cioè il fatto di no, iniziare già in un certo senso a essere sì giocatore, però insomma dare anche dei consigli in più, ci potrebbe essere un futuro differente. Sicuramente misto, non sono sciocco, la carriera si sta esaurendo, diciamo, e cerco di prendere quello che mi viene offerto. Devi capire che nella carriera c'è il momento che all'inizio vuoi mangiare il mondo, c'è il tuo ego è enorme, poi ti confermi e ti affermi e quindi magari sai che il campo conta più di tante altre cose, quindi ti focalizzi solo nel rettangolo verde, poi crescendo capisci che ci sono delle sfumature, ci sono altri valori importanti che servono al club e quindi non potendo più
giocare tantissime partite, tra infortuni, anche scelte, anche perché insomma ci sono sempre giocatori più bravi, più giovani e il calcio è cambiato da quando insomma ero più protagonista io e quindi cerco di ritagliarmi sempre uno spazio, ma lo facevo già, per dire, l'ho fatto anche 6 mesi a Napoli che non giocavo mai. Bene o male nello spogliatoio mi ero ritagliato uno spazio che era insomma di collante fra tutti, perché erano molto no stressati, però è una vita, quando giochi ad alti livelli mi sono accorto che non è così semplice e così facile, quindi gli serviva magari anche dentro uno spogliatoio un ragazzo che portasse un po' di leggerezza, un po' di... e questa cosa l'apprezzarono molto. E per dire, a Napoli, nonostante ho giocato poco, tutti hanno respirato questa mia Capacità questa anche capacità, di bravissima. parlare, di essere empatico. Sì, di entrare subito in simpatia con gli altri, di ridere, di scherzare. Insomma, cerco sempre di trovare il buono di ogni situazione. In questa situazione ora sono più grande, devo essere un po' il collante tra squadra e società, tra squadra e mister, ma anche risolvere un po' i problemi da fratello maggiore della squadra. Cercare di essere a volte affettuoso, a volte devo essere anche severo, sempre siamo sempre compagni, quindi non Certo. devo, è un ruolo... È un equilibrio però, molto piano delicato. piano, secondo me, mi sto costruendo una nuova personalità, una nuova professionalità che fino a qualche anno fa non pensavo di avere, però poi a un certo punto dico sempre, è la patata bollente che ti viene data in mano, a volte la devi prendere e portare via te. E quindi mi sono trovato nel corso di questi anni a Cagliari, la retrocessione, tanti giocatori importanti che sono andati via e alla fine mi è toccato prendere questa situazione in mano nel momento peggiore sicuramente, però alla fine il vero uomo, insomma la vera personalità si vede nel momento difficile e cerco di portarla avanti il meglio possibile, poi a volte sbaglio, a volte dico qualcosa di sensato. Ecco, ma ovviamente in questi 8 anni, l'hai detto anche tu, ci sono stati tantissimi momenti belli, ce ne sono stati anche alcuni meno belli, anche legati ai tuoi infortuni, eccetera, però non hai mai pensato di andare via, di cambiare aria? No, c'è stata solo una piccola parentesi perché tornato dal secondo infortunio al crociato mi trovai che ero fuori, insomma ero il terzo attaccante, io avevo bisogno, ma non tanto perché stavo in panchina, ma perché dopo un anno fermo avevo bisogno di dimostrare di nuovo che che ero tornato. Però per spazi, per gerarchie ormai create non riuscivo a giocare, quindi iniziai a pensare in una finestra di mercato di gennaio di 3 anni fa, 4 anni fa, di cambiare squadra, ma solo per dimostrare che Che valevi Paolo ancora. poteva ancora giocare in Serie A o in Serie B, insomma, poi era anche un'analisi che mi sarei fatto io, però lo potevo fare solo se potevo scendere in campo, dimostrarlo ai miei occhi e agli occhi di tutti. Poi le cose sono cambiate perché si cambiò allenatore, arrivò un altro allenatore che subito mi mise al centro del progetto, feci qualche gol, feci buone prestazioni e allora tutti dissero, insomma, là il lieto fine delle favole, quindi poi è stato di nuovo alti e bassi, però sono sempre stato Diciamo, cosciente quello di era voler stato... rimanere qua Ok. e non... Di non andare via, no, quell'unico momento, poi però quell'unico si è momento. risolto e quindi poi alla fine sei rimasto qua. Ma tu sei consapevole di avere ovviamente insomma un po' l'etichetta dell'essere un giocatore da gol pesanti, perché poi si dice sempre quasi i gol non si contano ma si pesano, e se tu guardi il tuo trascorso, ovviamente la prima immagine è il gol contro il Bari, il Cagliari che torna in Serie A, però non è solo quello, perché poi nell'arco della tua carriera tantissime volte i tuoi gol arrivavano al 90esimo, o anzi anche dopo il 90esimo minuto, quindi ti chiedo, cioè, te la senti proprio questa etichetta, essere un attaccante da gol pesanti? Allora, non si contano i gol, ma si pesano, è bella per chi non fa gol, tanti gol, almeno Per voi è mica la tanto. spiegazione, no. No, va bene, ti dico la verità, è difficile da spiegare e far capire questa cosa, ma tante volte anche con gli amici glielo provo a dire. È bellissimo, ma il giorno dopo è già un altro, c'hai già nuovi obiettivi. A volte mi voglio autoconvincere, ho fatto quel gol,
Però tante volte, lo sai che la maggior parte delle volte non mi sono mai sentito Pavoletti calciatore, ma quasi mai nella mia... Forse è stato un bene, è stato un male questa cosa, che forse potevo pretendere qualcosa in più nella mia carriera, ma mi ha portato però anche tante belle esperienze, tanti amici, tante, perché non mi sono mai sentito veramente Pavoletti calciatore, quello che dipingono, quello dell'ultimo minuto, quello per me è sempre un gioco, sì, è stato un momento, fortuna, è stato quello, è stato quell'altro, ma non è mai stata una cosa mia che mi sento al 100%. Poi tanti momenti mi sono andati bene e per questo sono insomma fortunato, grato, ho lavorato per essere pronto in quel momento, sicuramente al 100%. Del lavoro fatto per arrivare in quel momento, nella posizione giusta a segnare, quello sono fiero di quello che ho sempre fatto in allenamento. Però poi l'importanza, no? L'importanza del gol o di quello che ha suscitato quel gol, eccetera, non me lo sono mai sentito in parte, perché sì, Bari è importantissimo, ma tutta la squadra mi porta fin lì. Io faccio l'ultimo gol, sembra che ho fatto tutto io, in realtà non è quello. Io penso che finisce la partita, io ero arrabbiato non perché si era vinta, ma perché me l'ero sudata fino all'ultimo, ero entrato all'87esimo, era un mix di emozioni, però quella più forte era quella che dicevo, cavolo, sono rimasto qui tutto l'anno, ho speso la parola per portare il Cagliari in Serie A, l'ultima partita decisiva gioco 5 minuti. 5 minuti rischiavo di non farcela, dico, è girato tutto bene, perché è difficile che possa ricapitare una No, cosa no, del no, genere. chiaro, chiaro. Quindi alla Quindi fine in quel non me momento la lì sono tu nemmeno non te la sei goduto quel goduta. gol. Ho sempre avuto tante emozioni nel calcio, non mi sono mai goduto quello che ho fatto e non me lo sono mai sentito al 100% mio. Poi può essere un bene o un male, ma, siamo fatti così. A posteriori cerco di analizzare, di prendere le cose positive, le cose negative, il lavoro, so che lavoro ormai devo fare per essere pronto per una partita, per certe partite, a livello mentale, a livello fisico, però poi non ho mai voluto far pesare perché alla fine è un gol, è importante, però è un gol. Certo, certo. Però tipo in quel caso lì, quando tu entri, cioè anche a livello mentale, no? Essere comunque in grado di incidere avendo molte meno occasioni, perché chiaramente hai pochissimo tempo, hai anche molta più tensione, perché poi in quel caso lì, preciso, nella partita contro il Bari, a maggior ragione che c'era di mezzo anche una promozione. Però come riesci a tenere alta la concentrazione ed essere cinico in quei pochissimi istanti? Cioè un qualcosa per cui tu hai lavorato anche mentalmente? Ci lavori molto mentalmente, ma anche l'abitudine, qualche anno fa, che magari giocavo di più, quando entravo non riuscivo a incidere come faccio adesso. Ormai mi sono abituato che la partita per me sono 10, 15, 20 minuti, quei 20 minuti equivalgono ai 90 di un altro giocatore. Naturalmente i palloni a disposizione sono sempre meno, ogni giocata che sbagli potrebbe essere l'ultima e quindi Certo. ha un peso maggiore, perché tanto poi ci ricordiamo quello che succede alla fine o all'inizio, nel mezzo è un po' tutta... E quindi sai che devi essere almeno, magari fisicamente non ci sei, ma la testa deve essere già a 2000. Quindi entri in campo, devi sapere già cosa devi fare, come si sta svolgendo la partita, perché quando entri in campo il ritmo della partita è più veloce di quello che ti puoi preparare a bordo campo. E i giocatori sono già abituati al contatto fisico e te eri in panchina magari col giubbotto e fa freddo. Essere Quindi, pronto e subito. quindi devi essere sveglio di capire cosa serve alla squadra e cosa puoi dare te in più alla squadra. Tante volte ci sono riuscito, altre diventi nulla. Io spero sempre di non rovinare la partita ai miei compagni, che è la cosa che mi fa stare
forse ancora più concentrato, mi fa entrare ancora meglio. Quindi proprio tu Però, ragioni proprio per gli altri, mi sembra di capire, no? eh, Per quanto a volte l'attaccante magari tende a essere giustamente anche un sì, pochino più sì. egoista, perché no? C'è la parte del voler segnare, invece tu quasi ragioni più prima per loro e poi per te. Allora, sì, questa cosa, e ti ripeto, forse è stato anche un male per la mia carriera, però poi mi sono accorto che negli anni la cosa più importante è rendere orgoglioso il tuo compagno, insomma i tuoi compagni, se sono orgogliosi di te, il tuo lavoro prima o poi esce fuori e avrai sempre dei grandi benefici. Se invece noi invece ormai siamo abituati a giocatori con ego smisurato e non lo posso sapere perché io non ho mai avuto quelle qualità e quella carriera, magari è anche un modo per difendersi dal mondo esterno, eccetera. Però non ce la farei mai. Io vedo quando un giocatore gioca da solo, boh, non mi piace, non mi piace. Io credo molto nel gruppo, credo molto, ma anche litigando, non è che sono tutto rose e fiori, No, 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 anzi, chiaro. sono uno che se sbagli, ma soprattutto sugli atteggiamenti, o sulla concentrazione, o la voglia di allenarsi, quello non lo concepisco e quindi sarò sempre molto ruvido. Poi devi sempre essere bravo. Nel resto poi uno può avere la giocata, la puoi avere la giornata storta, invece magari sei il man of the match, però ci sono delle cose che secondo me se corro, do tutto, picchio e cerco di far contento il mio compagno, alla fine è il premio più Più bello che grande che puoi hai. avere nello sport e in un gioco di squadra. Quando sottolinei magari è stato anche un male, no? Questo tuo lato del carattere, ci sono dei momenti particolari a cui tu ti riferisci, cioè hai dei rimpianti, hai delle scelte che tornassi indietro magari non faresti? No, no, rimpianti no, però non mi sono mai dato, per dire, non sono mai andato a parlare con un allenatore perché no, la situazione andava storta, non mi sono mai messo a Lamentato. lamentare, ho lavorato, poi magari a fine anno andavo via, però poi ho visto sempre che con il lavoro le cose andavano bene. A volte ti accorgi che molto probabilmente a Napoli il modo di giocare, ma anche il ritmo, non ero pronto, forse ci sarei arrivato con qualche anno in più, magari dovevo tenere botta e dire cavolo, mi ha comprato il Napoli perché devo andare via dopo 6 mesi, dico, un giocatore magari si deve ambientare, non siamo robot che attacchi e Certo. stacchi una spina e tutto è uguale in qualsiasi squadra tu sei, siamo umani, quindi puoi risentire il cambiamento, puoi risentire un nuovo tipo di gioco, un nuovo tipo di allenamento. Però poi lì le cose avevo visto che insomma mi piaceva cambiare un po' aria, non ero stato molto bene, a prescindere, ho trovato uno degli spogliatoi più belli e simpatici, mi ero trovato benissimo. Però magari ho sentito questa esigenza di cambiare e per fortuna spuntò l'idea Cagliari e quindi insomma, mi allettava molto l'esperienza a Cagliari in Sardegna e poi per come vedo io la vita, come mi ispirava, infatti poi Direi che la scelta era- è stata più che giusta. Ti riporto alla stagione 2018-2019, una stagione molto importante per te, per la quantità e la qualità anche dei gol che tu segni, in particolare gol di testa, insomma, vabbè, ovviamente è il tuo punto di forza, ma ci sembra di capire in questa intervista che ce ne sono tanti, anche legati all'aspetto mentale, e lì, in quell'anno lì, tu praticamente sei il secondo attaccante dietro a Cristiano Ronaldo, quindi non proprio l'ultimo di questo sport, per appunto i gol di testa. Per un ragazzo che era partito facendo la vera gavetta, cioè tu piano piano ti sei conquistato tutto, dalla Serie D e poi la Serie B, la Serie A, cioè insomma è stato proprio un percorso, la Serie ai tempi la Lega Pro, quella che oggi è la Serie C, quindi essere paragonato comunque, perché è giusto in questo senso, a una figura come Cristiano Ronaldo, cioè come l'hai vissuta anche quella stagione lì? No, mi sono sempre messo a ridere perché veramente quando vieni da giù e poi mi ricordo sempre un periodo Cristiano Ronaldo faceva in Champions faceva sempre gol di testa e quindi mi ricordo un meme, allora se deve segnare sempre di testa si poteva comprare i pavoletti. A me queste cose mi fanno Sorridere. impazzire, sì, dici cavolo, chi avrebbe mai pensato di essere... Poi quando sei lì
quando sei sul pezzo non è che do niente per scontato agli altri, anzi cerco di impormi in Mhm. campo in tutti i modi possibili, leciti. Non sono mai stato, sì, litigo a parole, cose, però poi sono sempre stato corretto, a parte un'espulsione, una volta ho perso il cervello. Vabbè, una, te la perdoniamo. Ogni tanto si può sbagliare, sì, feci una cavolata immensa. Però poi quando c'è Cristiano Ronaldo dall'altra parte, gioco contro Cristiano Ronaldo, è normale che voglio essere meglio di lui, ci provo. Poi non sempre ci sono riuscito, però è giusto che in campo poi non guardi in faccia e ti batti con tutto quello che hai. Finito, ritorno la persona che a volte non mi riconosco nemmeno di quello che faccio in campo. E torniamo al discorso Di di prima. prima che non mi sono mai sentito un Pavoletti Mm-mm. calciatore. Sei sempre rimasto molto semplice, molto low profile, Sì, questa è sì, la tua più grande... sono come due persone un po' distinte, Mm-mm. ma so che sono io, però quando poi finisce il calcio non è così primario nella mia testa e quindi non penso sempre che la cosa più importante fuori è quello che sei, la persona, perché molto probabilmente a Cagliari e sicuramente ce ne sono stati prima di giocatori più bravi e ce ne saranno in futuro. E quindi io come posso farmi ricordare, se non mi posso far ricordare in campo, con la persona che tutti hanno piacere a vedere, ma non lo faccio perché voglio costruirmi un personaggio, perché sono così e credo che sia una bella virtù e ci vivo bene, la gente vedo che apprezza, quindi lo vivo molto serenamente. Poi c'è il campo che prima o poi finirà e lo prendo con molta coscienza di questo, ma non sarà mai quella cosa che mi distinguerà nella mia vita. No, però questo è infatti è l'esempio per cui tu in tutte le piazze in cui sei stato, anche, ripeto, parlo anche dei tuoi inizi, sei sempre stato amato, sei sempre stato comunque ben voluto, proprio per questo aspetto qui che ci hai appena spiegato, cioè l'uomo viene prima del giocatore, quindi costruisci quello che tu sei fuori dal campo, poi c'è la parte ovviamente agonistica, ci tieni perché poi se no Certo, non avresti raggiunto tutto certo. quello che hai raggiunto, però in primis c'è anche la persona e questa è una cosa che non sempre viene sottolineata, quindi è bello, insomma, anche che ce No, l'hai sono raccontata in contento. questo Secondo senso. me, tante volte il giocatore sono un po' più introversi, un po' più non si lasciano a ragionamenti o discorsi più ampi, sono molto più chiusi nel loro personaggio, ma non perché non vogliono, perché magari anche è difficile esprimersi e farsi capire. E tante volte noi vediamo un calciatore tatuato, orecchini, cose, magari è il più introverso della sala però noi si pensa che è calciatore e allora sta facendo il fenomeno. E questa cosa mi ha sempre aiutato a far uscire di più la mia La persona. purezza. Sembro ancora più bravo e bello. Invece sei il peggio di tutti, No, no, il peggio di scherzo. tutti no, però almeno No, no, chiaro. sono riuscito a far vedere quello che sono. Quando io entro in uno spogliatoio e vedo ragazzi che ridono, scherzano, io magari sono quello che ride e scherza meno. Però poi fuori tutti dicono, ah, Pavoletti c'ha sempre il sorriso e magari l'altro è un po' più introverso, non gli esce subito il sorriso, però dici, guarda, sta facendo il fenomeno. Mm-mm. Invece no, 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 questa è non una è così. cosa... E questa cosa è una cosa che hai dentro o non ce l'hai. Io riesco un pochino più a essere empatico, a entrare un po' più in confidenza subito con le persone Mm-mm. e quindi credo che sia una forza mia. Ma oggi secondo te può esistere un altro Pavoletti, mi spiego meglio. Tu comunque hai sempre avuto, tra le tue tante qualità, però quella ovviamente del colpo di testa, cioè il saper essere così letale in quello che facevi e in questo tu eccelli nel vero senso della parola. Oggi, per come sta andando il calcio, per come magari si chiede all'attaccante di legare di più il gioco, di saper fare più cose, di essere duttile nel vero senso del termine, è ancora possibile essere tanto tanto forti quasi in un'unica cosa o ormai si va in una direzione per cui bisogna saper fare un po' tutto? Io credo che la direzione sia quella e renderà il calcio più bello. Mm. Naturalmente ti mancheranno un po' le cose romantiche, saranno tantissimi bravi a fare tanti diversi gol, ma non ci avranno quella specialità. Dico, un tempo mi piaceva il gol alla Del Piero, il gol alla Pavoletti, che ti identifica con Certo. un gesto in particolare.
Secondo me ora è talmente il gioco è veloce, il gioco è tecnico, insomma, tecnica in velocità, che è un'altra cosa, che magari vediamo meno Mm. colpi bellissimi come succedeva un tempo nel calcio, ma tecnica in velocità è molto più difficile, meno estetica, ma molto più funzionale. Quindi perdonami, quando da fuori, no, lato stampa o comunque in generale dicono ai tempi il calcio era più bello, da Un'altra calciatore cosa. invece mi dici, mi stai spiegando che c'è un Credo che altro... sia un altro tipo di calcio, sta cambiando, vogliamo tutto veloce, io lo vedo già con i miei figli che si annoiano a vedere una partita di calcio, vogliono vedere gli highlights e credo che anche lo spettatore vuole vedere partite con tante azioni, prima magari erano più ragionate e quindi avevi più tempo di stoppare bene il pallone, di guardare, di calciare, di crossare, non a questa velocità, però Sì, naturalmente sì, chiaro. ora vogliono azione, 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 azione e così rendono la partita più frizzante, più divertente, la gente si diverte di più, magari ci sono più errori, quindi più gol. Però vedo che sì, a parte un po' ancora la mia generazione, che ci sono gli attaccanti che dentro l'area, a testa o insomma acrobazia sono forti, però vedo poi ora attaccanti bravissimi in tante cose, ma non hanno il loro Non colpo, eccellono non è in... il loro colpo, però non lo so, lo vedremo, non ho ancora questa sensibilità e questa esperienza di capire come potrà andare il calcio nel proseguo. I tuoi compagni, per esempio, non so, penso Luvumbo, penso Piccoli, penso anche Mutando, che sono tutti giocatori comunque anche giovani, ti chiedono consigli su questo? Allora, non si parla molto, però è bello perché abbiamo un ottimo, nello staff del mister, c'è questo ragazzo che è molto bravo nella tecnica, nell'insegnare tecnica, esercitazioni e quindi piano piano hanno visto che io e magari qualcun altro ci si fermava e ci si mette lì, esercitazioni stop, tiro, cross, Mhm. colpo di testa, eccetera, e piano piano ci scambiamo tutte quelle cose. Perché hai calciato sul secondo? Calcio sul primo, e quella. E quindi sono tutte cose piccole che però con il lavoro quotidiano piano piano gli verrà instillato nella testa che quando si troverà in quella situazione gli verrà, In boom, Paolo mente. mi ha detto magari fa gol e lì poi diventa una cosa loro e sono contento se in futuro mi dirà Paolo, lo sai, quella situazione ho fatto gol, mi è venuta in mente la tua voce. E ogni tanto ci sono stati esempi, ma non solo di gol, ma anche di Mhm. atteggiamento durante in campo, di come piccole esperienze da campo, che magari anni dopo mi sono venute a dire, oh, sai Paolo, ho usato quello che mi hai detto te, in effetti avevi ragione, non sempre, se no sarei... No, no, certo, però Però succede che mi ritorna il feedback di giocatori che sono stati contenti di utilizzare quel piccolo consiglio che gli avevo dato spensierato, naturalmente fa parte della mia squadra, quindi cerco di dargli tutto il mio bagaglio o quello che anche ho sentito, non è tutta farina del mio sacco e quindi quando poi ti ritorna, sono le gioie che ti dicevo all'inizio, mi prendo quello che mi viene dato in questo momento, il campo mi dà meno, mhm, però riesco a prendere questa cosa che un ragazzo mi viene a dire, Pavo, grazie, mi hai perché mi dato... hai detto quella È cosa, mi una è cosa servito. importante che, cavolo, dico, sono stato bravo, sono contento, non è uguale all'emozione di un gol, però sono le nuove gioie che mi sto cercando di gustare. E a proposito di gioie e di emozioni, c'è un momento particolare nella tua carriera che ricordi in maniera magari più forte rispetto ad altre, che possa essere, abbiamo citato prima il gol contro il Bari, ma ripenso anche quando la Virtus Lanciano va in Serie B, promozione comunque pazzesca, storica, la stessa promozione del Sassuolo in Serie A, cioè ci sono stati tanti momenti per cui tu eri protagonista in cose comunque tanto importanti, oppure il gol anche in nazionale in effetti, cioè, l'ho Sì. detto per ultimo, ma cioè, non tutti Sì, hanno, no, è che no? non aveva quell'importanza No, va bene, però personale. comunque quanti giocatori no, No, no. iniziano e quanti Poi poi mi sa, arrivano era alla uno dei gol più nazionale? veloci della nazionale, insomma, Quindi devo, ce ne so. vedi, mi prendo sempre qualcosa. Allora, ti dico, chiudendo gli occhi, sì, tanti gol importanti, però l'emozione più grande l'ho avuta il primo giorno che entro negli spogliatoi a Sassuolo e vedo la mia maglia con nome e numero
scelto da me. Lì, perché prima in Lega Pro ti davano dall'1 all'11 se eri titolare e poi fino al 18 in panchina. Quindi arrivato in Serie B potevi scegliere nome e numero e lì era il calcio che sognavi da bambino, che contava, cavolo, ho la mia maglia col mio cognome e il mio numero. Lì mi ricordo Che era il numero veramente 30? un'emozione. No, 8. Ah, era 8. Pavoletti Ok. 8 a Sassuolo. No, ho avuto sempre numeri diversi in ogni Diversi. squadra. E quella è stata veramente l'emozione che mi ha fatto tornare più bambino di tutti. Poi magari ci può essere un gol, il primo gol a una grande quando era al Genoa, Genoa-Inter, faccio un gol, non so nemmeno io come lo faccio, a fuori aria, in girata, quell'esultanza che corro verso la panchina proprio lì, dici no, ho fatto gol all'Inter, che guardavo in televisione. Sì, tante emozioni, però la prima vera, bella, pura è la maglia col nome e numero. Bella, bella questa cosa, perché magari uno invece pensa, no, alla cosa più, tra virgolette, scontata, che poi scontata non è, però magari legata a un gol in particolare, invece questa cosa qua. Ma perché lì ti sei anche reso conto che tutti i sacrifici che avevi fatto prima Bravo. stavano diventando realtà, cioè lì, Sì, e lì hai sì. preso consapevolezza anche? Io ho preso consapevolezza l'anno prima, perché io venivo da anni in Lega Pro, qualcheduno benino, e arrivo all'ultimo che vado alla Juve Stabia, mi faccio male, non gioco per 6 mesi, e vado poi a Casale Monferrato in C2. Io ancora c'era C2 e C1, quindi La scalata era la bella, scalata era intensa. tosta. Quindi già che fai un passaggio da C1 Juve Stabia a C2 Casale Monferrato, già è un passo indietro. E invece magari nel tempo avevo fatto sempre in su e non in giù. Più vado a Casale, tutto bello, però faccio 3 gol. Sì, giocavo, mi sbattevo per la squadra, tutto, però 3 gol. Quindi nell'estate dissi, cavolo, inizia, chi mi prende? Chi mi Lì hai prende? avuto paura? Ho avuto paura. Lì è stata la prima volta che ho preso consapevolezza che volessi fare il calciatore. Mi promisi tra me e me, dissi il prossimo anno qualsiasi squadra mi prenderà, io faccio il calciatore ma proprio al 110%. Quello poi vado a Lanciano. E Lanciano, un bellissimo posto, sono stato bene, trovai un gruppo che era anni che provava ad andare in Serie B ma non ci riusciva, avevano speso tanto e quell'anno il presupposto della stagione era di salvarsi non all'ultima giornata ma alla penultima. Io non conoscevo, non sapevo nemmeno dove era Lanciano all'inizio e poi invece si è incatenato tutto, è stato tutto meraviglioso e lì ho capito come si fa il calciatore, ho capito cosa ci vuole, che impegno ci vuole, che costanza ci vuole, che fame ci vuole. A volte oggi manca la fame, secondo te? Ma è una fame diversa perché poi non è colpa dei ragazzi, tante volte ora fai un anno bene, ti riempiono di soldi, di sponsor, e quindi ora uno sa che con un anno sei quasi a posto, diciamo. Prima per arrivare su dovevi fare gol, dovevi vincere campionati. Poi io la mia fortuna è che ho vinto 2 campionati dalla C alla B, BA in 2 anni, però magari mi potevo impantanare di nuovo. Invece poi a un certo punto, quando poi sei positivo, lavori bene, eccetera, ti succedono anche le cose buone, ti finisci nelle realtà giuste e in 2 anni mi sono ritrovato in Serie A. Altro passaggio, momento importante è stato quando tu comunque scegli di andare a giocare a Varese, perché anche lì mi aveva colpito un'altra tua frase che avevi detto, era un po' una scelta che o mi dava la consacrazione oppure rischiavo magari di fare ulteriori passi indietro, quindi il coraggio, vabbè, per un attaccante, in particolare per chi poi è molto forte di testa, direi che non ti è mai mancato, però anche lì, quel passaggio lì Varese, fai una quantità di gol a su 25, se non vado errata Sì, avrà 20, tutto, 24. Sì. 24, Sì, forse anche 25, sì, sì. però anche lì prendi ulteriori consapevolezze, anche lì è stato un anno importante per poi affacciarti nuovamente alla Serie A e ritornare poi da protagonista. Sì, ti dico l'unica cosa, tutto verissimo, ma mi mandano. Io ero in uscita da Sassuolo, quindi potevo stare lì a Sassuolo, avevo il contratto, oppure andare di nuovo a giocare.
la cosa che l'ho presa nel modo giusto è perché ho detto se vado devo dimostrare di essere un attaccante da 20 gol, perché poi in Serie B la fascia, ci sono varie fasce, per ritornare in Serie A io mi ero prefissato quella cifra lì, volevo dai 20 gol in su, secondo me poi diventi appetibile per la Serie A. Per fortuna sono andato in una società che non viveva un buon momento, però la squadra non era male, anche se si finisce a play-out, però il valore della squadra era molto più alto. Ho fatto tante amicizie in quella squadra che mi porta ancora dietro. È stato un anno molto difficile nel contesto perché ci allenavamo in posti non bellissimi e lo stadio cadeva a pezzi, però nelle difficoltà alla fine se sei concentrato e sai cosa vuoi Ne esci. ne esci, ma ne esci anche meglio, Bene. ne esci anche meglio e quindi Varese mi ha sempre spinto tantissimo. Io credo che il presidente Preziosi mi abbia visto a Varese e io quando torno poi a Sassuolo al presidente Squinzi, che anche lui purtroppo ci ha lasciato, che era una persona meravigliosa, mi raccontava sempre che tanti imprenditori, tanti suoi amici di Varese ti facevano una testa così di Pavoletti, ma come Pavoletti, fai a vabbè. non tenere Pavoletti? E quindi anche questa cosa mi ha aiutato poi a rimanere 6 mesi a Sassuolo per poi andare al Genoa. E lì Quindi arrivi a tante Genoa, volte, sì. arrivi anche lì a gennaio, giusto? Gennaio. E ovviamente non hai subito tanto spazio, poi però appena ce l'hai conquisti sia l'allenatore ai tempi era Gasperini e poi l'anno dopo, 2015-2016, è il tuo anno migliore in termini realizzativi. Sì. Che tipo di allenatore è stato Gasperini? Cosa ti ha dato anche quell'esperienza Il lì? mister, ti dico, gli devo tanto perché mi ha fatto credere che ero un giocatore da Serie A, io non lo sapevo, io lo presupponevo e cose, però non avevo mai, io sono sempre faccio, allora magari lo sono e non lo sento nemmeno al 100%, figurati se non lo faccio. E quindi lui arriva all'inizio non mi considera minimamente perché non mi ha scelto lui, penso, poi c'era Borriello e c'era Niang che giocavano, io ero la terza punta. Però un giorno mi allenavo, davo tutto, la mia partita era tutti i giorni l'allenamento e un giorno mi disse, fino allenamento mi disse Paolo ci siamo. Vabbè, me lo dirà così. Non lo conoscevo, sai, poi ora vedendo tutti lo conosciamo meglio. Però è vero, ai tempi non era ancora il Gasperini di Ancora oggi. sì, si sapeva che era bravo, però non così tanto. E per l'appunto si giocava qualche giorno dopo in infrasettimanale con il Parma. Io ero in panchina, quindi dico, visto ci siamo, Di nuovo in panchina. panchina. Vabbè. Allora parte Borriello, di solito si giocava Borriello, poi entrava Niang o il contrario. E io proprio se la partita era gli ultimi minuti messa male. E invece subito dopo 10 minuti Borriello fa assist, si fa 1-0, però si fa male. Quindi fa Niang, no, Pavo entra. Così. E tu E lì, in lì, quel momento lì per lì, lì, Burdisso, uno dei primi giorni, mi disse, mi raccomando in panchina, allacciati i parastinchi. Il mister odia quando chiama qualcuno dalla panchina e non è pronto. Però io un e tu giorno ce li l'avevo avevi? legato. Li hai legati o no? Poi non la legavo più perché quasi non entravo. Non ci credi, magari sì, non Ma davi. quindi non ce l'avevo legati. E sono entrato Hai detto, partiamo col malissimo. mister non posso ripetere cosa ha detto, ma sono arrivato in campo che non sapevo nemmeno dove fossi. Però per fortuna quella partita si mette bene, vinciamo, io faccio gol del 3-0, del 3-1 e da lì inizia a darmi sempre più spazio. Poi la mia fortuna che ci vuole nel calcio, i due attaccanti sopra di me si fanno male tutti e due e quindi nelle partite decisive per andare in Europa League c'ero solo io. E però 5 partite, 5-6 partite faccio 5-6 gol, tutte le partite decisive facevo gol giocando anche bene. Insomma, si arriva sopra la Sampdoria Europa League, però poi la società anche lì non stava benissimo, non aveva preso la licenza UEFA e quindi la Sampdoria ci scavalca e noi... quello poteva essere forse un rammarico, fare l'Europa con il Genoa, con Gasperini magari mi avrebbe aperto molte più porte di come
quelle che mi si sono aperte dopo. Che poi però tu dal Genoa vai al Napoli, quindi in realtà no, lì per lì... Però la cosa bella che mi è sempre piaciuta è essere protagonista della tua squadra, creare la tua squadra come un tempo si faceva in NBA, che c'erano un po' il campione che si cerca di fare la squadra, ma non con gli altri campioni, con altri forti giocatori, però per vincere il titolo. Ora a volte fanno queste squadre, queste leghe di tutti i fenomeni e è meno romantico e meno bello. Quindi se io fossi andato in Europa con il Genoa, perché alla fine un po' te l'hai riguadagnata anche sul campo, l'anno dopo saresti partito da protagonista, sarebbe stato diverso di andare in una squadra già formata, con già degli schemi, già delle gerarchie, quindi devi rimetterti al lavoro, ci vuole tempo. Quello mi dispiace forse più di tutti e non aver fatto un gol a Napoli. Io forse sono i rammarici più grandi. Più grandi che a Napoli cioè, trovi comunque una squadra fatta da grandi giocatori, Insigne, Hamsik, Koulibaly, Mertens. Fantastici. Qualcuno in particolare ti ha colpito? Cioè qualcuno che faceva cose magari... Hamsik è stato forse il giocatore più forte. Sì. Era meraviglioso vederlo. Poi gli altri campionissimi, fortissimi, veramente in allenamento tante volte dicevo ma cosa ci sto a fare? Però lui riusciva a fare tutto. A me piacciono molto i giocatori che riescono a fare tutti, sono da un'area all'altra, sono sempre interscambiabili quasi. Protagonisti sempre, in ogni fase del gioco mi piacciono da morire. E lui era così, lo trovavi a fare legna dietro, poi apriva il gioco e era a fare gol. Tanta roba. E l'ho trovato già un po' verso la fine, quindi c'era carriera. Già, poi stavano uscendo Zelinski, c'era Diawara, Rog, insomma i centrocampisti che gli dà, però lui era un'altra sopra. Categoria. Sì, ancora sopra. Ci pensi mai che tu potresti essere una delle ultime bandiere del nostro calcio? Perché comunque sei qua da 8 anni, prima abbiamo parlato un po' di romanticismo, ti ci vedi qui a finire la tua carriera? Cioè è un'ipotesi? È un'ipotesi molto concreta, nel senso ormai firmando un contratto di 2 anni a 35 anni... La prospettiva è quella, nel senso non vorrei trascinarmi troppo in avanti perché poi alla fine se sono calciatore non mi va, io sì l'accetto di stare in panchina ma non l'ho accettato al 100%, dico sono sempre calciatore, quando mi arrivano anche un po' che devo mediare tra società e squadra, tante volte lo faccio volentieri perché capisco che ormai il ruolo è anche quello, certo. Però vorrei fare il calciatore, mi sento ancora calciatore e quindi insomma finché sento questo fuoco ancora di non accettare al 100% la panchina, di voler entrare, di essere protagonista, finisce una partita che magari ti stavi divertendo o non sei stato protagonista, non vado a letto ancora così tranquillo. Hai ancora tanto da dare? Secondo me sì, e spero di sì, nel senso ancora qualche piccolo obiettivo, qualche emozione. Per esempio, tipo obiettivi? No, anche per dire vincere il premio che danno alla fine al giocatore della partita, quello me lo sono messo in testa che da qui alla fine lo voglio vincere una volta. Almeno una volta. Almeno una volta. E poi fare sempre qualcosa di utile per la squadra, nel senso entrare sul 2-1 e non riuscire a dare incidere, sono andato a letto come se avessi e questo ci fa capire il fuoco, la fame ancora che hai, no? E questo mi fa ben sperare perché poi arrivo il giorno dopo, ieri ci si allenava e ero sul pezzo, poi naturalmente i numeri, le velocità sono diverse da qualche anno. Però la testa è sempre lì e finché c'è questa fame, questa voglia, me la voglio giocare. Poi non voglio arrivare al punto che dicono c'è ancora Pavo, no. Deve essere tutto naturale, tutto giusto. Finché ci sei vuoi stare bene anche fisicamente, voglio essere nel senso utile, che potresti essere utile e per ogni tanto prendermi sia delle gioie, perché se io mi prendo delle gioie personali vuol dire che molto probabilmente sono anche della squadra, vuol dire che sono stati gol importanti per punti, per la salvezza e quindi questa cosa mi tiene molto molto in vita. L'obiettivo della stagione ovviamente la salvezza, questo è il primo possibile. Ci avete già
pensato, so che poi c'è molta scaramanzia nel calcio, ma quello che magari potreste fare in caso di salvezza o una tua cosa Ma magari... no, sinceramente ancora viviamo insomma, settimana dopo settimana, giorno per giorno. Sì, mi piacerebbe veramente avere e far vivere una salvezza anche a questa città ogni tanto un po' più serena, un po' più Ogni non volta sempre alle ultime, però se lo dovremo fare lo rifacciamo, siamo abituati, abbiamo ormai la pellaccia. per lottare fino alla fine. Sì, sì, poi proveremo veramente in tutti i modi di salvarci il prima possibile. Caprile potrebbe essere un valore aggiunto, visto che Sì. comunque arriva da 2 buone stagioni, un portiere giovane ma già tanto affidabile, quindi Veramente forte, e quello che mi è piaciuto più di tutti è che è arrivato insomma, il secondo giorno, sapeva già i nomi di battesimo di tutti, e quindi questa cosa ti chiamava già per nome, e sapeva già quasi come si scherzava nello spogliatoio. Si era calato talmente, era arrivato già calato nella mentalità e nel combattere, quindi se te arrivi con quella mentalità, poi il campo è solo una conseguenza. Se te vivi ogni giorno quotidiano concentrato sul pezzo, non è un caso. Tanti magari dicono, Caprile, noi lo vediamo tutti i giorni, ma soprattutto l'attenzione, la voglia con cui è venuto qua. che è la stessa voglia che ti ha portato a te poi ad ottenere tutto quello che hai È ottenuto, quello, ma è gli quello. obiettivi non sono ancora finiti, insomma ce l'hai No, detto, vincere sì. almeno una volta in questa stagione, il Almeno, miglior... sì, non grandissimi, però... L'obiettivo della però- salvezza, e poi vedremo un futuro da allenatore, chi lo sa? No, allenatore Mai? vedo difficile. Difficile? Allenatore Eppure per difficile. come tu riesci a creare empatia, entrare nello sfogliatore. Boh, mi vedo a ora, poi sai, il futuro devi provarlo, capire cosa, sai, dopo Quello che tanti succede. anni di calcio sai fare solo il calciatore, non so abitare un bullone veramente. E quando mi dicono vuoi fare l'allenatore non mi fa impazzire, quindi è una cosa che a ora escluderei, però poi vediamo. Quello che Devo succederà. reinventarmi una professione, quindi lo potrò capire solo se avrò l'opportunità di lavorare, di provare, testare, e lì poi capirò bene Quello cosa, che vorrei fare. nel mio bagaglio cosa c'è di buono e cosa posso sfruttare al meglio. Chiudo con le ultime 2 domande. La prima riguarda i tuoi bambini. Ti piacerebbero se un domani seguissero quello che hai fatto tu e magari diventassero calciatori? Penso possa piacere a tutti. Vedo che hanno già molta più passione di me, soprattutto il grande, il piccolo ancora segue quello che fa Giorgio, che ha 6 anni. Giorgio è molto appassionato al calcio, gli piace da morire, questa cosa a me già Ti piace, tantissimo, ovviamente. tantissimo. Io non ero così appassionato e così fissato Perché tu hai un come passato lui. nel tennis. Ecco, è passato nel tennis, e poi sì, mi piaceva tutto lo sport, mi piaceva, ora hanno anche più mezzi per vedere, sa tutto. L'altro anno il suo idolo ero io, quest'anno che inizia a capire di calcio sono tutti gli altri. Però glielo perdoni. No, scherzo, ma giustamente vuol dire che capisce di calcio. Però vedo che va agli allenamenti col sorriso, vuole imparare, si immagina già lui nel futuro nel calcio. A segnare di testa come il papà, magari. Quello magari quello qualcosa Glielo lo puoi posso insegnare, direi di sì. L'altro lascio tutto all'allenatore. Sì, mi piace Comunque ti piacerebbe. però che facciano sport, questo è sembra importante. banale, sembra sempre la solita retorica, però a me il calcio, di sicuro se avessi fatto un altro sport avrei imparato tante cose quante ho imparato nel calcio, mi ha insegnato a vivere, e quindi spero che anche a loro due Posso insegnare dia tanti tanto valori. come ha dato a me, non solo il campo ma di Tutto, valori. anche quello che c'è al il di fuori. fuori. Chiudo chiedendoti dove ti vedi, dove si vede Leonardo Pavoletti nel 2035. Io spero a Cagliari. Puoi dire anche in una barca in mezzo al mare. No, spero di fare il mio sogno, e quello che sto progettando e tutto è di lavorare per il piacere di lavorare, di avere un ruolo che mi piaccia, che lo faccia Con passione. senza, giustamente sei sempre un dipendente, ma con le mie idee. Dico, vorrei portare avanti, naturalmente seguendo
linee generali, ok? Però di poter lavorare come Poter piace a me, scegliere. per scelta e soprattutto per dedizione. Io voglio quello che forse il calcio per tanti anni me l'ha dato, quindi fare una cosa con passione perché era la cosa che ti piaceva, eccetera, ritrovarlo anche fuori, trovare quella mansione che possa darti dei benefici umani perché vedi magari che stanno seguendo i tuoi consigli, che sta funzionando, eccetera, ma anche di andare tutti i giorni nello stesso posto e essere contento di essere Essere lì. felice. E noi te lo auguriamo, in bocca al lupo, Grazie. ovviamente, innanzitutto per Grazie. questa stagione e poi per tutto quello che succederà in futuro. È stato davvero bellissimo averti ospite, quindi grazie Anche a per me, Leonardo davvero. Pavoletti e buon proseguimento. Grazie.